Se dovessimo pensare ad un percorso di educazione socio-affettiva nelle scuole, una cosa importante che mi viene da dire è quella di pensare ad un percorso a lungo termine. A lungo termine intendo che non sia un laboratorio mensile, ma anche un anno è poco. Perché? Per due motivi fondamentali. Uno, perché come ogni abilità, anche le abilità socio-emotive, per essere apprese efficacemente hanno bisogno di tempo e hanno bisogno di costanza. Quindi pensare ad un apprendimento all'interno della scuola deve essere pensato nella fascia dell'infanzia e dell'adolescenza, quindi per tutta la fase degli anni scolastici. Anche per un secondo motivo, che questa fascia d'età, infanzia e adolescenza, hanno una finestra sensibile dell'apprendimento, quindi le competenze che noi impariamo durante questo periodo sono competenze che probabilmente andranno a far parte della nostra personalità. Faccio un esempio riguardo al linguaggio. Io faccio sempre questo esempio dell'apprendimento della seconda lingua madre. Noi tutti sappiamo che se un bambino apprende due lingue, con molta probabilità, anzi sicuramente, saranno le sue due lingue madri, quindi la pronuncia sarà perfetta. Noi abbiamo la possibilità di apprendere una seconda lingua anche dopo i 20 anni, quindi in età adulta, perché abbiamo un cervello plastico e quindi può apprendere anche in età adulta, ma non apprenderà mai come apprende un bambino. Quindi, e questo perché la finestra dell'apprendimento si dice che è sensibile. Quindi dobbiamo tener conto di questa cosa in maniera molto focalizzata, perché ci dice di quanto è importante educare questo tipo di competenze negli anni scolastici. Perché l'insegnante dovrebbe utilizzare le tecniche, le attività di educazione socio-affettiva? Innanzitutto per quello che dicevamo prima, per la prevenzione, perché sono delle abilità caldamente promosse dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, quindi hanno un potere dal punto di vista della crescita dell'individuo. Quindi se noi pensiamo alla scuola come luogo di apprendimento a tutto tondo, viene da sé come sia importante questo mandato dal punto di vista della scuola, quindi non solo dell'apprendimento dei contenuti, ma anche dell'apprendimento delle competenze di vita. E poi un altro aspetto fondamentale, che non ultimo, è quello degli obiettivi a breve termine, perché lavorare sulle competenze socio-emotive permette nel breve termine di avere un clima di classe molto più accogliente e molto più anche predisposto all'apprendimento. È ormai la letteratura è ormai concorde nel ritenere le variabili motivazionali e psicologiche che stanno alla base dell'apprendimento, quindi un insegnante che non è attento alla parte, al clima scolastico, e per clima noi intendiamo le emozioni, come stiamo con gli altri, quindi le competenze socio-affettive. Un insegnante che non è interessato a questo, che comunque si focalizza sui contenuti come il mandato tradizionale di solito era in passato, probabilmente potrebbe non creare un clima efficace per l'apprendimento. Quindi un altro aspetto importante è proprio questo, che lavorare su questo tipo di competenze in classe permette anche di creare un clima di classe molto più predisposto all'ascolto, all'apprendimento. E questo ha un ritorno quindi anche dal punto di vista della relazione con l'insegnante, non solo tra alunni. Un altro aspetto importante è non pensare che questo tipo di attività debbano essere fatti dagli insegnanti che in qualche modo abbiano delle materie più affini alle competenze socio-affettive, per esempio le materie umanistiche. Per il discorso che dicevamo, non è importante che siano collegate le due cose, è importante se l'insegnante ha in testa l'idea che sta lì a educare alla propria materia, ma sta lì a educare anche alla vita, quindi non solo prendere in esame il programma didattico, ma il programma di vita.
qualunque insegnante può mettere in pratica le tecniche di educazione emotiva. Non deve avere tanto tempo a disposizione per forza, perché come dicevamo prima è importante la costanza nel tempo. Nei miei percorsi di educazione socioaffettiva nelle scuole io insegno ai docenti, non ai ragazzi, perché l'apprendimento passa secondo me dal docente e non dall'esperto esterno. E nei miei percorsi io di solito faccio fare delle attività, sempre per l'idea che l'apprendimento avvenga tramite l'allenamento delle competenze, quindi sul piano esperienziale. E una delle attività che faccio fare è quella lì di immaginarsi come introdurre un'attività di educazione socioaffettiva, quindi inventarla anche, come poterla rendere trasversale all'insegnamento della propria materia. E spesso emergono delle cose molto interessanti, alle quali poi prendo anche spunto per le mie formazioni future. Quindi la cosa importante è pensare, secondo me, al fatto che queste competenze debbano essere pensate come una materia scolastica trasversale all'insegnamento dei contenuti. Grazie.